Il 20 e 21 settembre si vota per le elezioni regionali e per il referendum costituzionale in materia di riduzione del numero dei parlamentari. Per esercitare il diritto di voto occorre esibire la tessera elettorale insieme ad un documento di riconoscimento, anche se scaduto da non più di tre anni. Nel caso in cui la tessera elettorale non sia più utilizzabile a causa dell'esaurimento degli spazi per la certificazione del voto, è possibile richiederne il rinnovo previa esibizione della vecchia. In caso di deterioramento è possibile invece richiederne il duplicato previa presentazione di apposita domanda e consegna dell'originale deteriorato. Nel caso di smarrimento o furto della tessera, infine, è possibile richiederne il duplicato previa presentazione dell'apposita domanda corredata della denuncia presentata alla competente autorità. Il rinnovo e il duplicato della tessera elettorale dovrà essere richiesto recandosi presso la Municipalità di appartenenza nei seguenti orari fino al 19 settembre dalle 9 alle 18, domenica 20 settembre dalle 7 alle 23, lunedì 21 settembre dalle 7 alle 15. In tutti i casi è possibile richiedere il rinnovo o il duplicato anche presso la sede dei servizi demografici e statistici seconda attraversa via dell'Epomeo, parco quadrifoglio terzo piano, negli stessi giorni ed orari delle Municipalità.